20 ml di soluzione fisiologica. Quindi 2 volte fino alla tacca. Forza. Siamo in diretta? Sì, sei in diretta da un'ora. Ah. Ma quelli sono 10 o 20? 10. 20 ml di soluzione fisiologica. Sì, Vai, soluzione Valentina. fisiologica in mezzo alla colla. Vabbè, fa niente. Ragazzi, come fare una gomma pane perfetta, guardate. Sì, ma adesso stiamo facendo la Niente, slime. Tu li confondi. 20 ml. Sì. Vai. Se levi il dito forse riesci anche a mettere il liquido. Aia! Così? Mi sono fatto male. Giù. Mi sono fatto Sì. male con la colla. Vabbè. Sopravviverà. Valentina, ti posso aiutare? Sono così, goccia a goccia ci arriviamo domani mattina. Vieni. Vai. Spingi. Oh. Vai, cannone. 20 ml. Bravissima. Vedete che siamo... Basta, basta. Ma che basta? Aspetta, intanto rovesciamo questo. Tieni. Vai, rovescia. Un altro po'. Un altro 10 ml. Così erano 10. Dai, Valentina. Mi pulisco le mani. Ciao, raga. I nostri esperimenti familiari. Basta, Ciao, basta, ragazzi. basta. Vai. Ciao, tittere. Adesso dai il bicchiere a Steplay 89, Valentina. Vai. Poi serve. Acqua ce l'abbiamo. L'acqua ce l'abbiamo? 20 ml. Quanta vogliamo? Quante ne vogliamo? Vai. Perché noi siamo umani. Vai, vai, Steplay. Dai, che vorrei farlo fino entro le 6. Hai fatto? 10 ml. Madonna mia. Ci dado e dato un pochino, sì, Ok. Più di 10 ml, questo 12 sarebbe. Dai, vabbè. Adesso andate a prendere 50 ml di acqua. Dove la prendo? Dovete fare. Viene la bacinella. C'è la bacinella d'acqua. Porta qua la bacinella dell'acqua. Bacinella meglio perché sennò sporchi l'acqua. Porta qua la bacinella dell'acqua. 50 ml? Sì, porta qua la bacinella dell'acqua. e ci Per date, dire ci 5 date, volte ci fino date, alla tacca. e vedete che il bottino Senza urlare. Che è? Possibile. Dai, tira su sta play. La prendo con la cosa. Ma Tira la su prendi sta lì, play. la porta qui, dai, 5 volte il bicchierino. ci date, e vedete Non riesci a tirare su una bacinella sta play? Dai. Una bacinella. No, pesa. Cioè, Mettila giù, mettila giù. pettorare. No, mettila giù che la bagni tutto. Inquadratemi. Mettila giù. Tranquilla che ci arrivo, inquadratemi. Metti giù quella bacinella che cadi. Play. Oh, che schifo, mi sto bagnando il costume. Che schifo. Impresa. E pettorare, Presa dell'89. Sì, titanica proprio, fermo. Ci siamo riusciti. Grande step play, guarda nonna che bravo. Impresa del titano, sopra 89. Vai. Titano. addio, Ferma lì tu. Sta buona lì. Alto là, A sudore. cuccia. Alto là, il sudore. Paura. e pettorare, Dai. No, il costume è bagnato. Tanto dopo ci buttiamo in piscina. Dai, riempite con l'acqua, su. e pettorare. Allora, forza ragazzi. Mamma mia, che casino. Mami, pulisci il mio. Sì, adesso ti pulisco. Ma Giro invece è andato. È andato a prendere Osso una cosa. Bruno si chiama. 10. Vettoriano Una cosa. 20. e vettoriano. 30. Non lo sappiamo neanche noi. Vettoriano 40 Non lo sappiamo neanche noi, nonno. Sarà una sorpresa che vi vuol fare papà. e 50. sotto. Vai, versa 50 ml di acqua. Se non mi dai il robo. E dov'è il robo? E ce l'hai tu? Il bicchierino dove? C'è il bicchierino. Dammi, va. A metà deve essere, quelli sono 20. No, 10 forse sì. Dai. Allora, Sì, quelli sono 10. vettoriano e sì, nel bottino. 2, 3, mettine 4, va. Mami, Mettine 4. Dai, se. Galletto. Ok. Mami, pulisci il mio tuttaio. Non mi sembra in casa di fare così. Non Stefano, dai.
Dov'è il mio? Non mi Sta prende qua. la spatola. Dov'è la spatola? Adesso te la do. Li hai messi i misurini? Allora, 1 e 2. Tieni, Ste. Lascia, basta. Adesso servono... Ecco. Aspetta. Adesso servono... Tutto bagnato. un cucchiaino di bicarbonato. Un cucchiaino di bicarbonato. Bravo, così se no abbiamo l'indigestione, la nonna non ha problemi perché abbiamo il bicarbonato. Anche l'acidità. Anche l'acidità. Sì, io voglio Tanto l'acidità è perché non è digerita, nonna. No. Non è in assoluto vero. Nonna, non faccia la pignola, se no la cacciamo di casa, anche se è casa sua. Dai, Ste, play. Bicarbonato. Ma se lei non ci inquadra. Sto inquadrando. Buono lì. Togli sta roba. No, non la posso levare che ho il cellulare della nonna. Un cucchiaino. Cioè devi fare l'amalgama. Vai. Vai, versa, Cucchiaino. versa. Shh. Un cucchiaio di bicarbonato. Tiriamo Ok. un cucchiaino. Cucchiaino. No, dammi. Basta. Dammi la mia spatola, please. Vedi? Allora, ora cosa Glitter e brillantine e colorante alimentare. Sì, ma Quindi noi usiamo la colla colorata. Chi vuole il rosso? io no, io voglio l'oro. Non vuoi il rosso? Tieni il rosso. Il rosso? Tieni il rosso. Io voglio l'oro. Tieni il rosso. Se mi quadri. Adesso mettiamo il colorante. Allora, in questo caso o usate la colla trasparente con i glitter. Ma a me non mi Sto inquadrando. O la colla con i glitter o usate la, come facciamo noi, che è trasparente con i glitter, o se no usiamo il colorante alimentare e dei glitter senza colla. Dammi là un attimo, devo aprirlo, se no non ti uscirà mai, amore. È aperto. Usa questo che è aperto. È aperto pure questo, ma. Ah, è aperto? È aperto, scusa, Ma c'è mamma. pure quello argentato. Tieni, Ah, metti un po' di glitter dentro, vai. vai via. Spingi. No, io Vai. sale. Io. Vai, sì, no tutto il tubetto, Fuoco. Vai. Fuoco, fuoco. Combattimento. Basta? Sì. Basta, Vale, basta. E mescolate fino ad ottenere, e la miseria, qui c'è la bufera, da che c'erano 38 gradi, adesso c'è la bufera. Unite poi tutti gli ingredienti e mescolate fino ad ottenere la consistenza elastica dello slime. Ok, non è facile, mi sa che non viene. Dovete unire e ci proviamo. Fatemi vedere. Vale, mischia. Fai vedere, posso aiutarti, Valentina? C'è il tavolino che è una schifezza immonda, ma noi adesso glielo sistemiamo alla nonna, se no nonna... Tipo, se vai su nel mio Sì. bagno c'è una Mamma no, spugnetta. ma non viene. lavandino. Ma lo slime non viene. Allora inquadra me che ci provo io. Fermo, fermo, così sfasci tutto. Vieni, Ma piano, Valentina, piano. Piano, riesci piano. tutto. Prego. vieni. Allora, vediamo un po' se... Sì, non capisco perché è liquido. Ma li abbiamo ottenuti tutte le cose? Non avete esagerato? Quanti bicchierini d'acqua ci hai messo? Quelli che servono. I glitter non avevo messo. Quanto hai messo di bicchierini 10. d'acqua? I glitter non avevo D'acqua, messo. d'acqua. Ah, d'acqua... Vieni, mami. Vieni. non mi ricordo. Perché non esce? Vediamo un po'. Perché non c'è più fare il slime. Sì, è esagerata. Adesso Io voglio vediamo. dare il mio rosso. Questo è il mio odore sinto. Vediamo se mamma riesce a... Tu stai facendo del latte. Forse devi aspettare perché si deve indurire un po' la colla. Adesso vediamo forse se si dovesse, sì, ecco, come dice la nonna, forse si deve indurire No, la viene colla. viene subito, l'ho visto su YouTube. Sì, vabbè, bisogna vedere se magari hanno messo in pausa No, non hanno messo il in pausa. video. Non hanno messo in pausa. Cosa sono? Sono pietrini. Abbiamo messo poco di bicarbonato. Fai vedere un po'. Più bicarbonato. Cos'è? Siamo a 10 minuti, Sì. Al massimo 15. Ok, allora stacca un attimo che poi... Una breve pausa e ritorniamo tra qualche minuto.
Anche di più. Ciao. Ragazzi, ci vedremo tra qualche minuto che ci verrà lo slime e da Napoli viene lo slime. no, da Roma. E ci vediamo tra qualche minuto. Ciao.